Sembra una tempesta. Ma ho un cuore di cristallo. Sembra un uragano, ma sono delicata come una farfalla. Basta poco per ferirmi. A volte proprio chi avrebbe dovuto amarmi mi ha fatto più male. Chi doveva proteggermi mi ha lasciata sola. Chi mi aveva fatto mille promesse non ne ha mantenuta nessuna. Alcune persone non vedono quello che hai dentro, nemmeno se gridi. E sono stanca di aspettare, di essere messa in un angolo, di dover ingoiare le lacrime. Sono stanca di essere quella che resta sempre, mentre gli altri se ne vanno. Sono stanca di essere sempre quella forte. A volte avrei solo bisogno di qualcuno che mi abbracci e si prenda cura di me quando mi perdo e non so dove cercarmi. Sono fuoco e sono vento. A volte sono un controsenso. Sono la luce del sole e l'acqua salata del mare. Sono un cielo di stelle. Sono vento sulla pelle. Io resto sempre, anche quando fa male, perché l'unica cosa che so fare è amare. Sto solo provando a essere tutto il meglio che posso. Sto solo Grazie a tutti.